Tante cose da sentire, già Nilla è qui che scalpita, in effetti, perché c'è... beh, insomma, diciamolo subito, partiamo alla grande con un bel duetto insieme a Nilla Pizzi e Manuela Villa. Allora, grazie. Grazie. Adesso vi spieghiamo perché però, c'è il motivo, Regina, C'è il motivo. Scalpito. Scalpiti, perché mi metto qui in mezzo a voi due così sono meglio. Perché oggi rifacciamo una canzone, dedichiamo intanto, diciamolo subito, la settimana praticamente a Claudio Villa, nel senso che noi ripercorreremo un pochino le tappe, le canzoni, le cose, perché Claudio ha talmente tanti ammiratori ancora, ma sai che è una cosa incredibile, Nilla, per l'Italia? Lo è so. come te, Vorrei vedere che fosse il contrario, Villa sarà sempre Villa, è stato e sarà sempre Villa. Proprio è una cosa per noi fantastico. Una bella scoperta questo, rivedere che la melodia comunque non è cambiata. Manuela sta dando delle grosse soddisfazioni, abbiamo sorprese anche per lei in arrivo, insomma. Però dicevo, mi piaceva molto averle insieme, sapete perché? Perché molte volte si è parlato di Binario, la famosa canzone Le fredde parallele della vita di Claudio Villa. Binario è stata una canzone che ha vinto il primo festival della canzone mediterranea di Barcellona e c'erano in coppia la signora Nilla Pizzi e Claudio Villa, giusto? Certo, Siete andati là così a cantare voi questa cosa? Sì, è vero. Con polemica non finire. No, ma io non sapevo di dover cantare questa canzone. Io sono partita con altre canzoni. Poi quando sono arrivata a Barcellona mi hanno detto che dovevo cantare anche Binario. Io ben felice. Di poterlo fare? Certamente. Di cantare con Claudio? Ma chiaro, insomma. È con Nilla oggi, è una bella cosa. Senti, ma spiegami una cosa, il tuo rapporto con Claudio com'era? Guarda, io avrò sempre un ricordo straordinario, perché quella settimana di Barcellona in Spagna io andai anche con i miei genitori, i quali si divertirono un mondo, perché Claudio era spassosissimo. Abbiamo fatto risate a non finire, perché lui parlava sempre del fatto che doveva andare a Sanremo e diceva: tu vedrai il The King. Quest'anno cosa ti fa il The King? Era lui! Era lui! Alla regina! Il The King! Senti, era spassoso. il The King. Tra l'altro volevo ricordare una cosa, che su questa canzone ci furono polemiche a non finire, non solo per la canzone in se stessa, perché lui era diventato cantautore e non glielo volevano perdonare. Vero. Faceste un processo, cioè tutta la musica leggera italiana fece un processo a Claudio Villa. Lui aveva scritto soltanto Bimbe Belle, che era la prima canzone, parliamo del 59, quindi pochi mesi prima. Aveva fatto questa canzone che si chiamava Bimbe Belle per un film che doveva fare e lì scatenare i giornali, ma come si permette questo? In fondo fa già il cantante, in fondo è già qui, è già là, pure le canzoni scrive. Ma la realtà dei fatti era che lui, lo possiamo confessare, Geri, confessiamolo, aveva questa specie di senso quasi di inferiorità nei confronti di Modugno. Modugno era uscito e dice: se Modugno scrive delle canzoni, perché non le posso scrivere io, giusto? Chiaro, si era messo su questa linea qua. E quando venne con te a Barcellona, questo era il punto, lui voleva essere cantautore e disse: io andrò a Sanremo quest'anno solo se andrò come cantautore. Se ci va Modugno ci devo andare anch'io come cantautore. Questa canzone Binario l'aveva scritta in un tratto Cosenza-Roma il 2 di maggio dello stesso anno, mentre lì aveva cominciato a fare questa cosa e nessuno, devo dire la verità, quando uscì avrebbe mai previsto che poi questa canzone aveva avuto una vita così lunga. Allora, visto che il discorso è stato molto lungo, io direi che è il momento invece di ascoltarla. Allora, il duetto... Non è una canzone molto facile, sia ben chiaro. Non lo è da cantare? No, non è una canzone facile. Dimmi in che difficoltà hai... La difficoltà sta nell'estensione, sì. Perché è da tenere. Dalle note basse a quelle acute. Beh, quindi è un momento magico questo. È un momento allora, magico. Nilla Pizzi, Manuela Villa, Binario. Vecchio casellante che fermo te ne stai, dimmi come mai non vedi che il mio amore fugge via lontano e lo seguo invano. Fermami quel treno che muoio di dolore, fallo per favore, che io possa rivederlo ancora. Binario
triste e solitario, tu che portasti via col treno dell'amore la giovinezza mia. Odo ancora lo stridere del freno, ora vedo allontanarsi il treno con lui che se ne va. Binario, fredde parallele della vita, per me è finita. Or che son rimasto solo abbandonato, tutto è ormai cambiato. Fermo sto a guardare quel fiume che svanisce e il mio cuore ferisce. Vecchio casellante se n'è andata sola, senza una parola che potesse il cuore mio calmar. Binario, triste e solitario, tu che portasti via col treno dell'amore la giovinezza mia. Odo ancora lo stridere del freno, ora vedo allontanarsi il treno con lui che se ne va. Binario, fredde parallele della vita, per me è finita. Binario, Manuela Villa, Villa Pizzi, non sapete quanto mi è piaciuto, non te lo puoi immaginare Nilla, Davvero? ma che bello, è bellissimo, bellissimo, è entusiasmante vedere una cosa così, è bellissimo vedervi così, giuro. Grazie. Grazie, Grazie a voi, grazie. grazie.